C'era una volta una casetta vicino al bosco dove viveva Cappuccetto Rosso. Pancia mia, fatti capanna! Allegro, fratello mio, che qui si pappa! Devi stare molto attenta, carina. Da quando tuo padre è morto siamo rimaste sole. E siamo due povere donne indifese e dobbiamo imparare a difenderci dagli uomini cattivi. Perché gli uomini sono dei lupacci sozzoni. Accidentaccio! Porca pecora, che serataccia! È tutta colpa tua, gattaccia iettatrice! Ma non la potevano chiamare gatto rosso o cane giallo, questa bettola? Alla salute! Ah, salute! Salute! Niente male, eh? Voi? Forza! Ehi, che hai, vecchiaccia? Ti senti male? Ehi, oste della malora, portaci davvero. Va bene, figlio di una damigiana. Già, da che abbiamo i bicchieri vuoti? Sì. Oh, Gesù, vabbè. Maria, questo ma sentite, la cosa stasera. Ma cosa dite? Dai, io fila via, vecchiaccio. E quanto rompo? Ma sei peccati tuoi, vecchia bandiera. Che lepro. Guarda che signori, sono serviti. Oh, finalmente. Bene, sì, io provino. Anche tu. Sai perché gli uomini sposati sono grassi e gli scapoli magri? No. Te lo dico io. Gli scapoli, quando tornano a casa, vanno in cucina, guardano cosa c'è nella dispensa e corrono a letto. E gli sposati, cosa fanno? Gli sposati, invece, tornano a casa e vanno a letto. Ah. Guardano chi c'è e schifati vanno in cucina. Questi scorfani. Attenzione, mostre. La vuoi sapere una cosa? Oste? Il nostro amico lupo ha ragione da vendere. Ma come fai ad avere una moglie così? Ne votiamo anche un altro, eh? Marito, pensa tu a questi tipacci. Io vado a dire la pregherina. Rosetta? Rosetta? Vieni qua. Accidenti. Bella, eh? Sono qua. Che bocca uccida. Questa serva sì che serve. Tutti zozzoni. Ah, è proprio uno splendore, siete d'accordo? Sì, certo. È tutta da mangiare, non c'è che dire. A proposito, la sai la differenza fra la moglie e l'amante? No. Quale? Non appena l'amante tocca i tuoi capelli, ti si drizza subito l'uccello. Oh. Ma quando viene tua moglie a toccarti l'uccello, ti si drizzano i capelli. Basta. Ah, questa sì che è buona. Che c'è, moglie? Basta con le porcherie, vado a pregare per le vostre anime. Vai. Gesù, Giuseppe, Maria. Bene, un giorno l'altro ci resta sempre. Coraggio, fa vedere le tue belle cosine ai signori. Su, da brava. Intanto mia moglie se n'è andata a pregare per l'animaccia nostra. Addio.